Abbiamo due liste di città e vogliamo trovare le sovrapposizioni tra loro. L'abbiamo fatto con una precedente formula di Excel, però non sempre è semplice ottenere queste formule, sono complicate. Oggi esiste Power Query che è uno strumento molto potente all'interno di Excel. Quindi ci importiamo queste due liste all'interno di Power Query. Come fare? Andiamo nel menu dati, poi premiamo praticamente questo bottoncino. Uno per la lista 1 e uno per la lista 2. Io l'ho già fatto per velocizzare il video. Andiamo nell'editor di Power Query. Qui compariranno le due liste. Selezioniamo la lista 1 e andiamo nel menu Home. Andiamo a destra e facciamo Combina, MES di Query, Query come nuova. Qui compare il box. Praticamente dobbiamo relazionare le due tabelle. Quindi facciamo lista 1, chiave di comunicazione, poi campo. Lista 2, chiave di comunicazione, questo campo. In basso cambiamo il left in Inner Join e premiamo il tasto OK. Poi cancelliamo il campo superfluo e ecco che abbiamo ottenuto lo stesso risultato di Excel, ma senza usare le formule. Grazie. Grazie.